Grazie per merito o per colpa, scopriremo adesso, di un percorso formativo in cui mi sento appunto particolarmente colpevole e una scelta professionale in cui ti do tutto il merito, che ti ha portato a raccontati. Soprattutto diciamo che il mio lavoro è quello di customizzare le scarpe, le calzature che i clienti comprano in negozio, comunque che hanno comprato recentemente. Io appunto vado a Pimp personalizzare My Shoes, quindi. Sì, Com'era la tua lingua inglese prima di queste esperienze di formazione? Come si sta sviluppando adesso in un contesto estremamente... qualcuno diciamo ha la passione, comunque passione del mondo delle calzature, della moda nel mio caso, e quindi spingono ad intraprendere percorsi che magari all'inizio non pensavo neanche, appunto avendo effettuato una scuola di informatica. Diciamo che faticare e riuscire a raggiungere i risultati sperati ti fanno essere fiero di te stesso, e quindi ti fanno dire cavoli, ce l'ho fatta, ce la sto facendo, e ti fanno pensare a come potrebbe essere il tuo futuro e ti fanno essere contento di questo. Anche come quello non l'avresti mai detto probabilmente un anno e mezzo fa o 2 anni fa, che saresti finito ad essere uno sneaker maker a Dubai. Esatto. Quanto la preparazione conta, quanto il prevedere l'imprevedibile, e soprattutto qual è l'imprevedibile che tu adesso sei in grado di, in un certo senso, o meglio, dai 3 consigli che Lorenzo si sente di esprimere per ragazze e ragazzi con un desiderio, un sogno di... Bentornati a Campus Cast, il primo podcast con fortissimo accento veneto e fortissimi contenuti internazionali, in diretta per voi dagli studi di British School Bassano, dal salotto buono appunto di British School. Con noi oggi gradito ospite da un pezzo di globo abbastanza lontano da noi, ma abbastanza facile da raggiungere, perlomeno da un punto di vista di business e anche connessioni aeree. Abbiamo un mio ex studente, giovane designer e sneaker maker di un brand che lascerò citare a lui, che ci sta degnando e dilettando della sua presenza, niente poco di meno che da Dubai. Buongiorno Lorenzo, ben arrivato nel nostro studio, nel nostro casting. Grazie mille. Un gran piacere averti come ospite, un gran piacere rivederti anche dopo un anno in cui non abbiamo più occasione di incontrarci. Grazie per merito o per colpa, scopriremo adesso, di un percorso formativo in cui mi sento appunto particolarmente colpevole e una scelta professionale in cui ti do tutto il merito, che ti ha portato a... Raccontati, fai 2 parole su chi sei, da dove vieni, appunto sottolineo già inizialmente l'accento veneto perché anche tu sei di queste parti, Sì. e che ti ha, grazie appunto a vari percorsi anche di contenuto e qualità internazionali, ti ha portato a trasferirti e vivere e lavorare appunto in quel di Dubai. Lorenzo, vai, la parola e il microfono a te. Allora, buongiorno a tutti. Sono Lorenzo appunto, io vengo dalla provincia di Treviso, in un piccolo paesino di Treviso. Ho frequentato inizialmente delle scuole superiori per quanto riguarda un indirizzo di automazione di informatica, quindi diciamo che inerente al mondo della moda non c'era più di tanto, però ero comunque appassionato di robotica, di informatica, e volevo appunto passare al mondo dell'automazione e di vedere come funzionano tutti i vari sistemi automatici. Per quanto riguarda il percorso successivo al percorso scolastico, ho deciso di passare ad un percorso più di settore design, quindi ho deciso di intraprendere un'accademia di design del prodotto, per poi arrivare a specializzarmi in un ITS di calzatura, design della calzatura, di modelleria, che appunto ho sostenuto negli ultimi anni. E durante questo percorso scolastico e poi comunque percorso specialistico ho avuto possibilità di intraprendere diversi percorsi di stage, tra i quali stage inerenti al mondo della calzatura, al mondo della moda
quindi partendo appunto dal disegno della calzatura, per poi ad arrivare alla progettazione tramite programmi informatici, comunque software e programmi grafici, al disegno via computer, progettazione varia, per poi arrivare anche alla modelleria finale e al prodotto finito. E oltre a questo sono riuscito ad intraprendere anche un'esperienza all'estero, in un piccolo paese dell'Irlanda, nel quale appunto mi ha dato la possibilità di, tramite, diciamo, anche questo attraverso il percorso di ITS, della durata più o meno di 2 mesetti e mezzo, mi ha dato la possibilità di ampliare le mie conoscenze culturali, ovviamente, ma soprattutto le mie conoscenze linguistiche. Ecco. Bene, Questo. una domanda appunto relativa a questa virgola della tua vita che appunto ha avuto la necessità di farti partire e anche farti implementare l'elemento linguistico. Poi torneremo all'elemento tecnico. Mhm. Com'era la tua lingua inglese prima di queste esperienze di formazione? Come si sta sviluppando adesso in un contesto estremamente internazionale, seppur molto di nicchia localizzato a Dubai in questo senso? Come vivi la tua seconda lingua? Come hai vissuto l'evoluzione della tua seconda lingua in questo tuo percorso di giovane esperto della calzatura? Ok, allora io sono partito da un classico insegnamento della lingua inglese attraverso le scuole superiori, quindi da lì ho ottenuto un livello B2, passando poi per l'accademia e il percorso di ITS ho comunque confermato il mio B2. Diciamo che attraverso l'esperienza dell'Erasmus le mie conoscenze si sono ampliate e comunque il mio livello linguistico si è alzato. E per quanto riguarda la conoscenza del livello inglese del paese dove sono tuttora, è molto varia in quanto è un paese molto internazionale, quindi molteplici sono anche le categorie di persone che ne fanno parte. Quindi si parte da un inglese comunque abbastanza elevato, quindi Madrelingua? comunque gente anche madrelingua, esatto, sì, un livello C, per poi passare anche a determinate categorie di persone che lo parlano, ma comunque rimangono anche alle origini della loro lingua, quindi lingua locale, lingua araba, e ovviamente la lingua principale è l'inglese, quindi anche con i clienti, con le persone varie, con tutti i servizi che offre la città, la lingua principale è l'inglese, quindi tuttora diciamo che mi confronto con la lingua inglese, tuttora parlo lingua inglese con i colleghi, con persone varie, e diciamo che la lingua che parlo è principalmente, anche perché è un po' di tempo che non torno a casa, quindi l'inglese è diventata la mia lingua principale, ecco, diciamo così. Arriveremo poi perché sono molto curioso di sapere quanto di questo inglese che tu parli contestualmente al tuo luogo di lavoro, contestualmente alla tua professione, è un po' edulcorato con termini magari locali, oltre che essere particolarmente focalizzato su quella che è la microlingua della tua professione. E quindi ritorniamo a quella definizione che ti sei dato e che ho potuto consultare sul tuo profilo LinkedIn di sneaker maker. Dici in cosa consiste? È semplicemente una traduzione un po' più posh di quello che era il calzolaio una volta o c'è di più? È un trick comunicativo o oltre che di facciata c'è anche un contenuto più estensivo e più specifico? Raccontami, sono curioso. Allora, diciamo che comprende diverse caratteristiche, anche per quanto riguarda il calzolaio, ma soprattutto diciamo che il mio lavoro è quello di customizzare le scarpe, le calzature che i clienti comprano in negozio, comunque che hanno comprato recentemente. Io appunto vado a Pimp personalizzare my shoes, quindi. Sì, esatto. A personalizzare le scarpe dei clienti tramite disegni, caricature, scritte, graffiti, per poi andare verso la parte più, diciamo, calzolaia, quindi andare a cambiare i componenti e, appunto sì, questo è quello che si focalizza il mio lavoro, e tramite appunto anche la lingua inglese che diciamo si basa sugli aspetti più tecnici imparati nel percorso di ITS, diciamo mi sono Salutiamo gli sono amici sempre stati dell'ITS d'aiuto. Cosmo, in particolare ITS Cosmo Sport System, amici del podcast.
mi sono sempre stati d'aiuto in quanto ogni giorno mi trovo diciamo, a parlare di aspetti più tecnici, quindi di componenti delle calzature, ad esempio, non so, per quanto riguarda se c'è un danno nel toe box, quindi sulla parte, sulla punta, diciamo, della scarpa, sul puntale della scarpa, se magari il disegno vuole essere fatto nel quarter panel, quindi nel gambetto laterale, e quindi diciamo che i termini tecnici sono pane quotidiano del lavoro che sto intraprendendo, ecco. Pane e scarpe? Pane e scarpe. È un po' quello che si respira e si mangia nel distretto della calzatura sportiva vicino qui a noi tra Bassano, Montebelluna e Nervesa, appunto. Molto molto interessante, molto interessante. E diciamo elementi creativi in tutto questo, al di là della componente tecnica, che rendono appunto questo tuo essere sneaker maker non soltanto un esecutore di quelle che sono le richieste dei clienti o delle riparazioni che sono necessarie appunto, e tra l'altro in un contesto estremamente innovativo rispetto a quello che è quello del calzolaio tradizionale, perché tu sei un personaggio da vetrina, cioè tu Sì. operi di fronte non soltanto al tuo cliente, alla tua clientela diretta, al tuo pubblico di customer service immediato, ma proprio sei una star della Main Street di Dubai e tutti i passanti ti vedono effettivamente muovere le mani, gestire gli attrezzi del mestiere e realizzare queste nuove creazioni customizzate. Sì, diciamo che appunto essendo all'interno di un centro commerciale il negozio è aperto al pubblico, quindi ovviamente tutti i passanti vedono ciò che sto realizzando, ciò che sto facendo. Per quanto riguarda la creatività, molteplici clienti magari arrivano già con un'idea, quindi con un'idea in mente, e io vado a realizzarla appunto comunque ampliando il disegno con magari mie personali scelte, o altrimenti arriva anche il cliente che non sa cosa disegnare sulla scarpa, quindi propongo comunque delle caratteristiche, delle scelte, dei colori, dei disegni da effettuare, o comunque dei componenti da cambiare, da aggiungere, e appunto quello si basa più sulla mia creatività, quindi creatività di scritte, creatività di disegni, materiali, e comunque le scelte si basano maggiormente su di me in quel caso, ecco. Torniamo Diciamo sempre a così. quel concetto di moderno artigianato che effettivamente ha una forte componente in quella che è l'interpretazione non soltanto del bisogno, ma quello che è il desiderio ancora non espresso da parte del cliente. E quindi tu ti ritrovi, riutilizzo un termine che abbiamo incontrato in un'altra delle nostre puntate, a psicanalizzare il tuo cliente in modo tale da riuscire a dargli ciò di cui effettivamente ha bisogno, ciò di cui effettivamente gli piace, prima ancora che lui abbia completato questo pensiero e questa idea di ciò che finirà ai suoi piedi. Esattamente, esattamente. E volevo aggiungere un'altra cosa, infatti, a mio parere la sfida più grande è sempre quella dell'approccio verso il pubblico, comunque il cliente, per quanto io sono sempre stato un ragazzo timido e comunque molto riservato, ma d'altra parte sono contento di ciò perché a mio parere diciamo che non serve utilizzare delle mega frasi o comunque fare dei mega discorsi, ma basta utilizzare diciamo, le parole giuste. Comunque ovviamente ogni persona è differente, ogni persona è diversa, non sempre ovviamente le cose vanno nei migliori dei modi, non sempre, magari il cliente non sempre è contento di ciò che riceve, ma comunque c'è sempre da imparare e diciamo che sono tutte esperienze da inserire nel proprio bagaglio culturale, ecco. Assolutamente, assolutamente. Mi fa piacere che appunto tu abbia colto l'occasione del dire o effettivamente vinco ciò che il cliente mi ha chiesto, ciò che il cliente ha desiderato o non espresso, oppure imparo. E tutto Esatto. questo diventa bagaglio utile per quello che sarà la prossima situazione. Quindi la mia prossima domanda è: quanto vale la tua preparazione, sia da un punto di vista di formazione, cioè ciò che tu hai Mhm. vissuto negli anni studiando, creando le tue esperienze all'interno dei contesti di tirocinio, sia a livello nazionale sia a livello internazionale, quanto ti serve esserti allenato o aver previsto determinati scenari anche, come quello, non l'avresti mai detto probabilmente un anno e mezzo fa o 2 anni fa,
che saresti finito ad essere uno sneaker maker a Dubai. Esatto. Quanto la preparazione conta, quanto il prevedere l'imprevedibile e soprattutto qual è l'imprevedibile che tu adesso sei in grado di, in un certo senso, prevedere? Sembra un po' un gioco di parole, ma alla Sì. fine siamo sempre un podcast di linguistica, quindi i giochi di parole fanno parte di quello che è il nostro qualitativo. Vai Lorenzo. Allora, diciamo che comunque le aziende all'estero tuttora ammirano comunque il nostro modo di lavorare, ammirano soprattutto la nostra artigianalità, il nostro sapere, le nostre conoscenze e comunque la nostra manualità. Quindi la determinazione, la conoscenza e la consapevolezza che mi sono appunto creato in questi anni di carriera, diciamo, attraverso anche e soprattutto lo sport, e diciamo che sono punti fondamentali che le aziende stanno ricercando e comunque che ricercano, e punti fondamentali che ogni qualsiasi giovane che vorrebbe intraprendere questo percorso, seppur difficile, e diciamo che comunque lasci parenti, lasci casa, lasci abbastanza tutto, infatti lasci la comodità, la routine, diciamo che dall'altra parte ti integri in culture completamente diverse, quindi partendo dalla lingua, ma anche proprio delle culture, diciamo organizzazione, spese dell'alloggio, tutto quanto nuovo, e appunto ti fanno diventare grande e appunto fanno bagaglio che comunque servirà nel futuro. Ecco, diciamo Eh, così. E comunque L'idea del siamo giù. diventare grande è proprio qualcosa di al momento avulso, lo sviluppo dei nostri giovani in questo senso. Infatti, nei paesi anglosassoni saresti definito come una old head on young shoulders. Quindi e questo mi dà una bella idea su quello che effettivamente è vedere uno sviluppo di riservatezza, di timidezza in un qualcosa che, grazie appunto a un percorso di formazione non soltanto tecnica ma anche umana, ti porta ad essere appunto magari anche decontestualizzato. E a volte non escludo l'idea del dire cambiate strada ragazzi, prendetevi un anno, prendetevi del tempo e spostatevi fisicamente in un contesto dove non è la vostra comfort zone, e Mhm. quindi sfidatevi e trovatevi magari start fresh in un contesto dove appunto non avreste mai pensato di potervi realizzare, e invece magari andate a sbocciare in questo senso. Sì, riemerge sempre la mia vocazione di educatore in questo senso Sì. e lo trovo, non smetterò mai di ripetere questi mantra. Hai parlato di sport. Che sport ti Sì. aveva portato in giro per il mondo prima di trovarti appunto ad avere a che fare con una professione da artigiano calzaturiero di nuovo in giro per il mondo? Allora, io fino a poco tempo fa ero un nuotatore agonistico, quindi diciamo che la mia vita si basava tra precedentemente andare a scuola, mangiare in macchina, andare in piscina, quindi la mia giornata si basava su scuola, piscina, a casa, e diciamo che il tempo non era mai troppo, infatti, e diciamo che lo sport mi ha insegnato ad avere un'organizzazione massima, in modo tale da cercare di incastrare tutte le cose possibili da fare, tutti i vari compiti che avevo, comunque ehm, tutte le varie modalità appunto che riuscivo a incastrare nel tempo che avevo appunto, e anche perché magari durante la settimana avevo scuola appunto, avevo l'università, avevo i corsi ITS, mentre durante il weekend ovviamente avevo le giornate gara. Però appunto essendo che questo In cui si sport l'ho indossano poche effettuato, scarpe però. Hai nominato uno sport, qui si uno dei indossano pochi poche sport dove scarpe, non si sì, indossano e neanche calzature. ciabatte alla fine, però. Ehm, Appunto mi ha insegnato tanto, infatti da quando sono piccolo lo effettuo, ed è ciò che mi ha fatto diventare il ragazzo che sono oggi, in quanto mi ha insegnato appunto l'organizzazione, il rispetto per i compagni, ma anche per tutti gli avversari, che appunto ti trovavi ogni domenica in gara, i compagni ogni giorno durante l'allenamento, la fatica, in quanto non bisogna mai tirarsi indietro. Dopo 2 ore e mezza di allenamento ovviamente non sei fresco, ma sei contento di aver raggiunto, di aver dato il massimo, di aver raggiunto il risultato che magari avevi pensato per quella giornata lavorativa, quella giornata di allenamento. E diciamo che mi è servito tanto per farmi tenere la testa sulle spalle, e comunque mi ha insegnato tanto, e penso che sia un maggiore insegnamento che ho ricevuto durante appunto i miei 23 anni in cui Ecco sono qui. appunto.
Volevo arrivarci a un certo punto e dire che effettivamente ci vogliono due di te per fare la mia età. Quindi riuscire a fare dei discorsi di una certa maturità a livello professionale, a livello di vita con ragazzi non vecchi ma giovani come te sta cominciando a diventare un po' difficile. Cominciando a diventare estremamente raro in questo senso. Ti faccio fare un discorso da vecchio adesso. Dammi, o meglio, dai 3 consigli che Lorenzo si sente di esprimere per ragazze e ragazzi con un desiderio, un sogno di svilupparsi da un punto di vista, realizzarsi da un punto di vista professionale nel mondo della moda, sia esso della calzatura o dell'abbigliamento, e con interessi e voglia appunto di mettersi in gioco non soltanto a livello locale ma anche a livello internazionale. Ok, allora vorrei partire un attimo dal livello locale, in quanto so che molteplici aziende comunque tuttora hanno difficoltà ad aprirsi verso il nuovo, comunque verso nuove idee, nuovi concetti e nuove lavorazioni. E a mio parere è proprio su questo che devono lavorare e appunto proprio su questo che invogliano i giovani ad entrare in queste aziende per poter appunto esprimere i loro concetti o comunque i loro progetti, quindi attuare i loro progetti e le idee che si propongono. Infatti, ovvero siamo noi il futuro, quindi le nostre idee sono il futuro e diciamo che non bisogna fermarsi sulle classiche, comunque sulle vecchie modalità della gestione aziendale, ma comunque di aprirsi al mondo che verrà. E per quanto riguarda il mondo invece internazionale, diciamo che anche qui è molto difficile perché è completamente diverso rispetto alla nostra modalità, comunque anche il lavoro è completamente diverso, i turni sono diversi, gli orari sono diversi e qui ad esempio lavoriamo fino a tarda notte, quindi il centro commerciale è aperto fino all'1, 2, molteplici volte durante le vacanze, quindi sicuramente non è facile, ma se qualcuno diciamo ha la passione, comunque passione nel mondo delle calzature e della moda, nel mio caso, che quindi spingono ad intraprendere percorsi che magari all'inizio non pensavo neanche, appunto avendo effettuato una scuola di informatica, diciamo che faticare e riuscire a raggiungere i risultati sperati ti fanno essere fiero di te stesso e quindi ti fanno dire cavoli ce l'ho fatta, ce la sto facendo e ti fanno pensare a come potrebbe essere il tuo futuro e ti fanno essere contento di te stesso, ecco. Ottimo, mi piace perché contrariamente ad altri hai citato l'elemento della fatica che risulta essere fondamentale per riuscire ad avere successo, sapere riuscire ad amministrarla, sapere riuscire appunto anche a vivere la propria vita contemporaneamente, ma non tirarsi indietro quando effettivamente ti viene chiesto di impegnarti, di fare quel extra step, extra mile, nel momento in cui appunto vedi che facendolo ti realizzi, sei più contento e rendi anche più felice il contesto che ti sta attorno. Io ho concluso con questo, diciamo, richiamo un po' generazionale all'impegnarsi e al puntare molto a realizzarsi sia a livello locale che a livello internazionale. Sono molto felice di aver avuto occasione di riprendere i contatti con te e far conoscere la tua esperienza in quello che adesso possiamo dirlo essere lo shop Golden Goose a Dubai. Sì. Sì, salutiamo Golden Goose, amici del podcast. E mi viene da darti un fist bump simbolico da qui al Medio Oriente, ringraziarti ancora per il tempo che ci hai donato prima del tuo shift che come mi dicevi appunto inizierà tra un'oretta e finirà a quelle che sono, se tutto va bene, la mezzanotte del Dubai locale. Sì, e ricordiamo locale. Non lavori in un ristorante, quindi non lavori in un ristorante. Non lavori in un ristorante. Ottimo. Lorenzo, grazie ancora per essere stato con noi. Ringrazio appunto tutto il nostro supporto tecnico di Kawabanga Studios e Alchimie Venete per l'assistenza tecnica data a questa puntata e ci vediamo al prossimo salotto di Chatcast con Campus Cast British School Bassano.